ehi lo sapevo che la stella non venuta ma prima di cantare la canzone voglio mostrarvi una delle mie storie di natale preferite con paperino e tutti i miei amici papi ho tanta fame beh scalda un barattolo di fagioli neri elvis ma papi siamo falchi predatori perché non mangiamo pollo perché da queste parti non ci sono polli figliolo ecco perché guardate qua si riempie